Sembra proprio che ci siamo pronti allo schieramento nel centro del campo e presenteremo anche a uno gli atleti, le atlete protagonisti di questa finalissima. In campo Festazza e Terrible Beers. Pronti, finalissima sportivi. Chi vince? Vince tutto. Attacco della seconda linea già con le nuove regole, ricadendo sempre in zona di difesa. Wow! D'Imperio Nikola Ivanovic. My friend's got a girlfriend and he hates that bitch. He tells me. Ancora Loris Di Rubbo, tutta l'azione alla fine ce la fa a conquistare il punto. 8 al servizio, 10 in ricezione. Loris Di Rubbo dai 9 metri. No, ma scherzi, era una battuta, eri pronta. E Festaziano il primo punto del secondo set. Non riesce il terrible block dei Bears a contenere l'attacco di Giacomo Bobicchio, che va dietro la linea dei 9 metri, anzi no, lascia la palla alla sua compagna di squadra, Giulia Lonega. Crese volley, Crese show.
toccata a muro, ben vista dal primo arbitro, il signor Dario Dello Stritto, che chiude questa gara e decreta i Festazza campioni di questa settima edizione del Crazy Camp.